5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, alla zebra, 3 a gira, per 4 meno di lunga, e 5 a di, in sacrifica 4 a no, in 4 di più piena no, 150, al bivio 30 destra e sinistri, e 2 di in 3 a, 2 di in 3 a, 30, 6 a piena, 200 pieni, e alla casa 2 di sale e esci bene, 2 di sale e esci bene, 30, 5 di piena, 150, corta 6 a, 2 tempi fidati, meglio, 2 tempi fidati, 100, corta 6 di, 100, continua 6, qua continua 6, 100, al rail 4 più a tieni, per corta 5 di, 20, sudosso 3 più di, in corta 5 a, 20, chiude 2 e ritarda, chiude 2 e ritarda, in 3 di, gira, taglia, in 4 a, in corta 5 di, e 6 a di, 30, 4 a, 4 a, in ritarda, 4 a di, 80, corta 5 a tieni, per 5 a, 20 destri, in corta, in corta 3 a, 2 tempi, in sacrifica 4 di lunga, in anticipa corta 4 a, in sacrifica 4 di, in rail 3 a, gira, 10, alla ringhiera 3 di, accenno sinistro, 3 più di, gira, in corta 5 a, 30, e al rail chiude 3, 10, sacrifica ancora 3, in 2 di gira, in anticipa 3 a, per 5 di lunga, 5 di lunga questa, 100, sacrifica 6 di, sacrifica 6 di, e al rail, stacca 4 a, 50, al palo apre 5, corta, 20, e allo specchio chiude 3, sacrifica, in 3 di, gira e scivola, in anticipa corta 5 a, in 5 di sudosso pieni, 30, all'albero, corta 4 a, per 5 a di, sfiora il pieni, 200, corta 6 di, piena, 100, e stacca ritarda, 1 di leva, stacca ritarda, 1 di leva, in 5 a, lunga, 100, chiude poco alla fine, accenno destro e sinistro e molta attenzione, venti su basso bastardo, in allo specchio, 3 di no, 3 di no, 100 destri, corta 5 a, piena, fidati 150, nel bosco scivola e attenzione, ritarda 3 di, sì, ritarda 3 di, sì, in 3 a, in 4 di, sacrifica, in 3 a, lunga gira, 100, e ritarda 5 di, lunga, in corta 4 a, 5 di lunga, in corta 4 a, pieni, 20, attenzione, 2 di pulito, 50, ritarda 4 a, 20, allo rosso, 3 più di, apre 5, 5 a, 20 destri, chiude 4, lunga, chiude 4, lunga, venti al rosso, ritarda, 3 più di, buca interna, in lunga, 4 a, apre 5, e all'albero, 3 più di, 10, 2 a, gira, 2 a, gira, 20, 50, 2 di, per corta 4 a, per sacrifica 4 di, chiude, attenzione, destra, 3 a, chiude 2 su ponte, scivola 100, fine, ora lenta.